Luca, prego, tu che cosa ci fai? Io ho saputo che niente, che praticamente si poteva trovare un testo qui, sì, e quindi mi sono preparato o non mi sono preparato, un pezzo, sono qui per, come dicevi, sono passato? Certo. Grazie. Prego, allora, prego Luca, no, no, niente, siamo pronti? Sì. Prego, Luca. Grazie. Di che cosa è un monologo? Pronto, sì. Mi senti? Sì, sì, il microfono non funzionava. Grazie. È tratto dal film Lezioni di Cioccolato. Interessante. Che è stato girato alla Perugina. Molto interessante. La scena in cui Neri Marco Re insegna ai suoi allievi cos'è il cioccolato e il nero perugina. Beh, tu sei un'esperta di recitazione? Sì. Beh, grazie. Mo io mi trovo un attimo emozionato, ma vado, vado, grazie. Rilassati. Siamo fra amici. Cioccolato fondente, la base del nostro lavoro. Qui lo chiamiamo nero, il nero. Il cacao è uno dei sibi con più significati nella storia umana. Per gli... Per chi? Per gli astechi? Astechi. Era la bevanda degli ditei. Per gli altri... Aspetta, non ci vedo. Scusa, eh. Grazie. Grazie. Grazie da Francesco Pannacci. Beveri. Grazie infinite. Sono molto emozionato perché questo è un teatro importante. Scusami, continuo con... Perimaglia. Perimaglia. Moneta per i nobili francesi. La cura del buon umore per le monache del 600 è il peccato. Fine. Punto. Grazie. Grazie infinite. Spero che... Se vuoi anche il microfono. Ti voglio dire che sei simpaticissimo. Ti voglio fare i complimenti e... Insomma, in bocca al lupo. Dai il microfono. Ciao, grazie. Ciao. Ciao. Devo fare altro? Posso... Vuoi cantare? Guarda, sinceramente proprio la mia... Il mio punto forte è l'addizione. Per il resto non è che so proprio un grande... È l'addizione come il fumo negli occhi. No, no, ci mancherebbe. Scusami. Grazie Luca. Grazie infinite. È stato... È stato importante. Grazie. Puoi ritirare l'omaggio. L'omaggio. Nero o latte perugina. Offerto gentilmente da Eurochocolate. Latte. Vai. Grazie a te. Grazie Luca. Attento alla zip. Grazie Luca. Ciao. Ciao. Di là. Grazie. Grazie. Ciao. Ciao Luca. Sarà anche truccato. Ciao Luca.